Ciao a tutti e bentornati nel nostro canale. Oggi vi facciamo vedere come fare uno slime. Prendiamo prima quella trasparente. Ok. Questa qua. Prima. Ok. E questa. Ok. Poi prendiamo questa qua, glitterata, rosa, troppo bella. Mettiamo un po'. Non va giù, non scende più. Ecco. Poi un'altra che si illumina al buio, sempre rosa, glitterata. Non so se lo vedete. Ecco, glitterata. Anche l'altra era... Questa qua però si illumina al buio, infatti è più bella. È quasi finita. Quindi adesso andiamo a mescolare il tutto. Wow, che bel colore che è uscito. Rosa. Adesso andiamo a mettere delle decorazioni che sono qua. Io avevo pensato di mettere dei glitter, tra questi qua. Secondo voi quali metto? Metto questi qua. No, questi qua. Che hanno un po' di fiorellini, infatti, e quindi sì, almeno esce fiorelli con i fiori. Inoltre è primavera. E poi metto anche delle stelline. Uplala. Bene, poi andiamo. Metto qualcos'altro? No, vabbè. Bene, adesso lo mescoliamo il tutto. Guardate, è uscito rosa, voi non lo vedete perché è quasi tutto trasparente, però se lo tiro su con tutti i glitter. Adesso andiamolo ad attivare. Mi raccomando, non mettetene tanto perché altrimenti vi esce liquido e dopo diventa brutto. Perché una volta a me è successo ed era diventato bruttissimo. Quindi si sta già iniziando ad attivare. Durissima. Mettiamo un altro attivatore, un'altra goccia, così si stacca. Ho messo troppo. Vediamo. È bellissimo. Bene. Adesso posso anche prenderlo in mano. Guardate, ho solo messo le colle Elmer's, tranne due, la Primo e poi un'altra marca che non so.
E adesso è attivata. Guardate che bello che è. Vabbè, al prossimo video. Ciao!